C'è ma solo noi che lavoriamo con i sassi, con le cose, i meccanici dei flinston Sì ma se appena appena non gli fa niente, è montesa Forse è una scorpa, ma non si sa, è già tanto se vanno in moto Lo so, lo so, fatti sto zitto perché c'ha ragione Preciso oggi, un orologio Guarda sopra che non prende la catena Dai, vai, bom, farla girare Puoi andare, eh no Eh, devi andarle ancora un pelino Pietro c'è bisogno ancora del sasso Arrivo In fuori ancora, bravo, così rompi la chiave, non ce la farei mai, ci voleva un leverino Dai, dai, dai si piega, ma un bel colpetto, eh No, guarda, io ho ammazzato a poco rained Dove? GuardaNI Scrafico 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 Scrafico